Che fai? Mi segui? No, io abito lì Ah, siamo vicini Ce l'hai una sorellina? No, solo io Oh Ce l'hai qualche Barbie? Sì, devo averne qualcuna Tu ne hai? Sì, ne ho una Anzi, una e mezza E mezza? Una e mezza morta giocando a Barbie sotto tortura Non conosco questo gioco La infili nel vatero e tiri lo sciacquone La butti dalla finestra più alta Cose così, è molto divertente Me lo immagino Beh, ci vediamo Sì, ciao Ciao ragazzi Ciao papà Sto andando a fare la spesa, vuoi venire? Sì, certo Ciao